si vede al culo ma che chissà che c'è da te oggi? oh ma che cazzo vai oggi si gruppo che cazzo oh ma che cazzo oh ma che cazzo oh la gente ci guarda qua ma siete caduti ma siete caduti davide vai vabbè cos'è un'orgia? ricadete ma che cos'è? vabbè ma che cos'è? vabbè vabbè ma lui si struscia ma lui si struscia dai vai vai dai vai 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 la gente qua ci pilla per froci ci pilla per froci la gente dai vai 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 mettiti a novanta Cosa è a tre? Davide! Oh, sta arrivando Mi carico io questo percorso Oh, ha camminato a testa bassa Ti sa che ha pensato la gente Se ci mette il culo ce lo fa Ma che cos'è? Ci sei? Ecco, i froci Allora Fa boh, allora, ma che ci dici questi qua? Sono in gamba loro Oh, ma qua la gente ci guarda un po' Che tiro poco poco male Oh, uno Uno deve portare uno Ah, io non mi conosco No, uno si deve offrire dei due piccoli Eh, ma è dispari però Mirko tu No, no, no Vai No, ma manco io Cosa ci fai con il sasso? Oh, i sassi, i sessi, i sassi Posso fare io un regista? Allora, i sassi Fa boh che canda No, Martina, alla fine non lo faccio, lo faccio domani Ah, un flash, un flash, domani lo faccio Eh, saluta a sorrida, come saluta a sorrida? Sto di questo giorno, strelale Che bello Torino, c'è pure Nicola Savino Ah, vabbè, sti caschi Sti caschi Sti caschi Cavizzare Oh! Oh! Che... No, non dici di lui No, non dici di lui No, non dici di lui Ah, è un bastone Oh, è un bastone Che faccio cadere? C'è un posto? Sì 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 Via Via dei centrilli Centrilli Oh, ma chi stanno a correre? Sono andato a quelli che non si... Oh! Ma si... si vede male Avete suonato a gente che... Prendilo, prendilo! Oh, oh! Vabbè, prendilo Oh! Oh! Cosa hai messo, jeppe? Cosa hai messo, jeppe? Cosa hai messo, jeppe? Tu sei un fischio Cosa oggi ci pigliono per malati? Cosa hai sbattuto? Sei visto nel video Eh, non lo so Alla John Baker Buon senso Siamo a una rotonda di qualcosa Cosa allucchi? Facciamo il video nel video Il video nel video C'era festa qua C'era festa? Ah, la festa Nicolás, non stare a 90 Stata-tata-tata Ma che stanno a fa? L'ho mobilizzato Oh, piccola che... Ah, non era quello lì Oh! Oh, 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 oh Oh, la potenza! Aspè, ma ti dobbiamo con l'energia Vai, vai, vai Vai, vai, vai Ai, che là Davide, sabinchia Sabinchia Cos'ho detto sabinchia? Sabinchia Sabinchia I froci Ma dai, non fate i froci Si stanno impiberchiando Si stanno impiberchiando No, non voglio intervista Io non voglio intervista Come no? Micchia, qua... Oh, ma c'è... Dai, ho che c'è la gente qua allucano Allucano? Come che se ne fotte? Porco, che non so gli oghi Porco, porco yogurt Porco yogurt Chiamana ma rete e basso gubile Come è?